Dov'eri quando ti cercavo nelle mie strade affollate e nel mio deserto? Dov'eri quando ti cercavo in ogni sguardo e in ogni sorriso? Dov'eri quando ero sola a piangere quando avevo bisogno di te? Dov'eri quando bussavo alla tua porta? Dov'eri? Dov'eri? Rassegnata su pietra fredda, ora poso le mie ossa stanche. So che non verrai, ma ti aspetto.